acervo degli eventi, pub, associazioni culturali, centri sociali, campagne elettorali, mondiali al maxi schermo, festival, dancehall, reggae style, serata di beneficenza, serata di benefit, concerti hardcore, hip hop, free entry, freestyle, more fire, reading, cineforum, commemorazioni, vieni qui, siamo i meglio, il divertimento consapevole, il divertimento inconsapevole, serata cool, la pericena, la pericena, la pericena del centro sociale. Giuro che esiste l'assemblea sull'omofobia nella musica reggae, vero, verissimo, centinaia di partecipanti a dibattere sul reale significato di quell'esortazione nemmeno tanto velata che capeggia sulla quasi totalità delle locandine delle dancehall. More fire, più fuoco, dice così, i destinatari di quel fuoco non è dato conoscerli, i rastafariani amano la famiglia, l'Etiopia, già, gli altri possono pure morire ustionati. La serata di beneficenza per l'Africa, quella non manca mai. La scuola di percussionisti dell'associazione Alibaba fa un saggio a Torre Quetta e raccoglie soldi per l'Africa. 18 persone naturalmente di inconfondibile etnia caucasica, conciati come gli aborigeni dei film di Herzog, si producono in insensate e semplicistiche ritmiche tribali che nel loro cervello dovrebbero evocare le tradizioni delle popolazioni subsahariane. Non si capisce niente, nemmeno a chi dovrebbero andare i soldi. La birra costa 5 euro, sono tutti sobri, nessuno balla, una noia mortale, si divertono solo loro a sbattere come gli ossessi le mani sui ponghetti. Il concerto per il compagno Hannibal, condannato a 3 ergastoli per direttissima a seguito degli scontri nell'ultima manifestazione anti-tutto a Roma. Hannibal libero! Ha solo fracassato 4 vetrine, dato fuoco ad una camionetta con gli sbirri dentro, stuprato una statua della Madonna, sgozzato un sindacalista, strappato a morsi un orecchio al giudice nel corso del processo. Hannibal libero! Le idee non si processano. Suonano gli homophobic, porno, corda, massafra, i necromantic, trash punk, da Berlizzi chiudono gli Evirators, Evil Core da Avellino. A seguire DJ set trash divertentismo con musiche di Raffaella Carrà e Renato Zero. Ingresso a contributo libero e consapevole. Consapevole di che? Non si sa. Concerto di Caparezza. Ogni fottuta estate c'è il concerto di Caparezza ed è sempre gratis e non c'è mai un cazzo da fare quella sera, per cui devi andarci per forza. Il concerto di Caparezza è stato rimandato perché ha piovuto dalle 18 alle 18:20 e i tecnici non sono riusciti a montare tutte le carnevalate a corredo delle sue inutili canzoni. Il concerto di Caparezza si farà sabato prossimo. Prima vi servirete la tediosa proiezione della nazionale di calcio italiana che perde con la Costa Rica senza fare nemmeno un tiro in porta. Poi il concerto di Caparezza. Speri di essere abbastanza sbronzo per l'inizio dello spettacolo, è l'unico modo che hai per non cadere nel consueto stato di depressione a cui ti inducono quelle irritanti canzonette e quella voce da paperino scemo. Devi sentire i testi di Caparezza, non la musica. È arrivato il nuovo De André, non lo sapevi, che cazzo. Hai 5 litri di vodka lemon, una bottiglia di amaro, gli altri sono tutti astemi, una birra al limone al massimo. Ora si usa così, qualcuno ha smesso, il fegato sta cominciando a cedere a 30 anni. In effetti nemmeno io sto tanto bene, ma non ho scelta. Al calcio d'inizio di Balotelli inizio a tracannare, al gol della Costa Rica sono in estasi, mi alzo ad esultare. Rischio il linciaggio da parte degli italioti, a fine partita sono ciucco, intrattengo un manipolo di sconosciuti illustrando i pro e i contro del 4-3-3 di matrice zemaniana. Gli amici esausti dei miei variloqui mi trascinano sotto al palco, sta per iniziare il concerto. Sono coinvolto, emotivamente coinvolto. Ballo felice per ogni jingle introduttivo, ogni spot pubblicitario, ogni suoneria del telefonino che ascolto. Poi il buio. Entra in scena una matriosca gigante che raffigura quel maledetto capellone. I musicisti sono travestiti da statue futuriste. La matriosca si apre, esce lui e inizia a spraitare i suoi versi sgrammaticati. Alle sue spalle tutto si colora di rosso, è un trionfo di pace, di scritte in cirillico, di pugni alzati, di soli nascenti, di comunismo. Caparezza vuole dirci che è comunista.